VEDO UNA MITRAGLIATRICE VEDO UNA MITRAGLIATRICE VEDO UNA MITRAGL GIhole VEDO UNA MITRAGLIATRICE Sei ferito, ti rimetterò in sesto io Ecco una cassetta medica Attenzione, mitragliatrice Cassetta medica, ecco Cassetta medica Siamo a metà e in vantaggio Ecco una cassetta medica Abbiamo perso l'obiettivo, bravo Vuoi che ti curi? Controlliamo tutti gli obiettivi Stiamo vincendo Abbiamo perso l'obiettivo, Charlie Ecco, esattamente Controlliamo tutti gli obiettivi Abbiamo perso l'obiettivo Abbiamo perso l'obiettivo Abbiamo perso l'obiettivo L'obiettivo